Buongiorno, ben ritrovati, un nuovo appuntamento con l'informazione di oggi. Da questa mattina la campagna di vaccinazione per le persone tra i 60 e i 69 anni è partita con oltre 9.500 prenotazioni in poco più di 2 ore per l'inoculazione della prima dose di vaccino AstraZeneca. In particolare dalle 7 alle 9.15 attraverso i CUP le farmacie e call center telefonico regionale hanno prenotato la vaccinazione per il Covid-19, complessivamente 10.061 persone. Di queste 9.589 sono nella fascia d'età 60-69 anni, per le quali la prenotazione è possibile da oggi. 232 appartengono alla fascia 70-74, 70 appartengono alla fascia 75-79 e 170 rientrano tra i soggetti vulnerabili. Delle 9.589 prenotazioni per la fascia 60-69, 8.041 sono state registrate dalle farmacie, 84% circa. Positivo il commento del vicepresidente e assessore regionale alla sanità Riccardo Riccardi. E siamo andati in una farmacia di Udine per vedere come sta andando la campagna. Abbiamo ascoltato il presidente di Federfarma, Luca De Grassi. Come sta andando la situazione dopo l'apertura oggi alle prenotazioni per gli over 60 per quanto riguarda il vaccino AstraZeneca? Bene, abbiamo iniziato presto anche questa mattina, le prenotazioni proseguono regolarmente e come vede le persone si presentano numerose come ogni inizio di apertura di questi calendari. E in questo momento le prenotazioni sono aperte, il sistema questa giornata ha funzionato bene, quindi speriamo di poter proseguire così tutta la giornata. È molto semplice, la persona si presenta meglio con la sua tessera sanitaria, così ci sono tutti i dati già pronti. Noi apriamo quello che è il sistema di prenotazione e in base a quelli che sono i calendari prenotiamo di solito la prima data disponibile e la sede più vicina. In questo caso per noi è l'Ente Fiera, che è di Udine, qui a Martignacco. Nella nostra regione ci sono 360 farmacie che sono contemporaneamente attive, effettuano quindi queste prenotazioni. Noi siamo riusciti a fare in una giornata oltre 20.000 prenotazioni, quindi questi sono i risultati delle precedenti esperienze. Penso che anche oggi andremo su questi numeri qui. Lei da che ora è qui? Saranno un quarto d'ora, non di più, quindi non c'è molta attesa, va bene perché sì, posso finalmente essere libera dopo la vaccinazione, quindi sono contenta di farla. Io ho telefonato e ho prenotato già stamattina subito, anzi sono stati velocissimi, quindi io devo solo passare a ritirare, so già la data, so già tutto, devo solo ritirare il foglio di prenotazione. Bisogna sperare bene e basta. Intanto è già qualcosa che c'è il vaccino, no? Speriamo che finisca questa storia. E nel giorno dell'apertura delle agende vaccinali per tutti gli over 60, per il Friuli Venezia Giulia potrebbe arrivare la notizia del passaggio in zona arancione a partire da martedì. I dati delle scorse settimane hanno segnato un netto miglioramento della pandemia e così potrebbero riaprire negozi, parrucchieri e anche le scuole superiori. Spostamenti, scuole, negozi e visite a parenti e amici. Sono tante le cose che cambierebbero con il passaggio da zona rossa a zona arancione per il Friuli Venezia Giulia. Il cambiamento più eclatante e più significativo sarebbe la libertà di spostamento senza alcun genere di autocertificazione all'interno del territorio del proprio comune, pur restando sempre garantito il rientro alla propria abitazione, residenza a domicilio e lo spostamento per motivi di salute e di necessità. Con la zona arancione tornano possibili le visite a parenti e amici nello stesso comune, con le stesse limitazioni del periodo pasquale, cioè entro i limiti del coprifuoco, sempre valido, massimo 2 persone e una sola volta al giorno. Chi risiede in un comune di meno di 5.000 abitanti ha però la possibilità di spostarsi nel raggio di 30 km dai confini del proprio comune, sia per le attività quotidiane che per le visite a parenti, eccettuato sempre il capoluogo provinciale. Con la zona arancione possono aprire i negozi, i parrucchieri e i centri estetici. Per quanto riguarda le scuole, invece, la dietetica in presenza resta al 100% per asili, scuole materne, scuole elementari e medie. Per le superiori, invece, si torna in classe al 50%, con un massimo del 75% per istituti specifici e specifiche situazioni. Resta sempre in vigore il coprifuoco dalle 5 alle 22, mentre l'attività sportiva è consentita anche extracomunale, purché lo spostamento inizi e termini dal proprio comune di residenza.
L'associazione anestesisti rianimatori ospedalieri, che rappresenta 350 professionisti dell'emergenza urgenza in regione, scrive nuovamente al presidente Massimiliano Fedriga per denunciare la grave situazione degli ospedali. I professionisti in prima linea da mesi si dicono stanchi e sfiduciati dal momento che la gestione dell'emergenza continua ad avere grossissime criticità. Siamo provati per l'inusuale numero di morti che vediamo ogni giorno e in quest'ultimo mese affranti, perché l'età media dei pazienti è nettamente più bassa e nessuno escluso. Oggi i veri numeri ci dicono che i pazienti Covid gravi di terapia intensiva in Friuli Venezia Giulia sono ben di più di quanto dichiarato, superando decisamente il 50% dei posti letto. Lottiamo con truppe ormai logore, ferie bloccate, straordinari non pagati, senza rincalzi, e siamo frustrati per non poter più dedicare la giusta attenzione a ciascun paziente. Ieri sera il presidente uscente della Conferenza delle Regioni, Stefano Bonaccini, ha annunciato il raggiungimento di un accordo per la nomina del nuovo presidente. In poll c'è Massimiliano Fedriga. La riunione per l'elezione è prevista nel pomeriggio alle 18. Massimiliano Fedriga potrebbe, il condizionale d'obbligo sempre in questi casi, diventare il nuovo presidente della conferenza Stato-Regioni. Stefano Bonaccini, governatore dell'Emilia-Romagna alla guida dal 2015, aveva annunciato più volte la volontà di lasciare lo scettro, a patto però di un accordo unitario. Ieri sera lo stesso Bonaccini aveva spiegato che abbiamo raggiunto queste condizioni e domani, quindi oggi, si potrà procedere in tempi rapidissimi e in modo davvero unitario alla nomina del nuovo presidente, per non essere spaccati e deboli davanti al governo. In contesti simili, fino alla fumata bianca, nessuno comunque dà per scontato niente, ma il nome di Massimiliano Fedriga è quello indicato da più fonti per una serie di motivi. Il primo è comunque la vicinanza con il leader della Lega Matteo Salvini, oggi confluito con la Lega nel governo di Mario Draghi e quindi in maggioranza. Ha poi sempre mantenuto un profilo istituzionale evitando polemiche, un riferimento chiaro alla Lombardia della fonte, e poi sarebbe gradito dagli altri governatori. Bonaccini, lasciando comunque ringraziato i colleghi della conferenza, da tempo con una stragrande maggioranza di regioni a guida centrodestra, e se ho potuto guidare in modo unitario la conferenza Stato-Regioni anche in queste condizioni lo debbo anzitutto a loro che mi hanno sostenuto e permesso di trovare sempre una sintesi. Siamo alla cronaca, paura a Pradamano questa mattina, dove padre, la madre incinta e 4 bambini sono rimasti intossicati da monossido di carbonio. Sul posto di soccorso ha trasportato immediatamente la donna al Burlo Garofalo. Tanta paura questa mattina a Pradamano per le sorti di una donna incinta, del marito e dei loro 4 figli intossicati da una fuga di monossido di carbonio che ha invaso le stanze di una villetta a schiera presente in via Bariglaria, poco distante dal Parco Rubbia. L'allarme è scattato verso le 8:30 quando il padre, appena svegliato, ha notato i familiari in stato di semi-incoscienza. Nonostante le forti e prolungate inalazioni, il capofamiglia ha trovato le forze per chiamare il 912 e lanciare l'allarme. Pochi istanti dopo, all'arrivo dei carabinieri della stazione locale di Percotto, l'uomo è riuscito ad aprire la porta d'ingresso prima di svenire crollando a terra. Immediatamente sono scattati i soccorsi. Sul posto sono giunti i vigili del fuoco di Udine, la polizia locale, insieme al personale medico inviato dalla SOS di Palmanova. I 4 figli minorenni e il padre sono stati trasportati per gli accertamenti del caso alla Santa Maria della Misericordia di Udine. La madre, invece, è stata elitrasportata al Burlo Garofalo per essere sottoposta a maggiori verifiche, visto lo stato di gravidanza, e in caso essere sottoposta al trattamento in camera iperbarica. Al momento tutti i componenti della famiglia rumena sembrano fuori pericolo. Le maggiori preoccupazioni hanno riguardato le condizioni di salute del padre. È molto probabile che la fuga di monossido sia dovuta a qualche problema con la caldaia presente nello scantinato, nuova ma malfunzionante. Mandiamo un abbraccio a tutta la famiglia affinché si riprenda quanto prima da questo spiacevole episodio, spiega il sindaco Enrico Mossenta, subito informato dei fatti. All'interno di una casa di riposo di Udine, i carabinieri del NAS di Udine hanno riscontrato il mancato rispetto dei protocolli anti-Covid. In particolare i militari hanno segnalato che non era stata definita la zona per la gestione delle positività nel percorso di gestione del materiale sporco pulito. Il titolare è stato così segnalato all'autorità sanitaria. L'operazione è inserita all'interno di un'intensa campagna di controllo scattata in ambito nazionale durante le festività pasquali e finalizzata all'accertamento del rispetto dei livelli di assistenza e di cura presso le strutture sociosanitarie ricettive per gli anziani. Il monitoraggio predisposto d'intesa con il Ministero della Salute ha portato in ANSA a verificare la situazione e il rispetto dei protocolli all'interno di 15 strutture regionali. L'anagrafe di Udine è intasata dalle richieste per rinnovare le carte d'identità. Ad oggi servono almeno 5 mesi di tempo per prendere un appuntamento. Proprio per risolvere un ingolfamento creato con l'arrivo della pandemia, il Comune ha deciso di ricorrere ai ripari.
L'anagrafe di Udine è letteralmente subissata dalle richieste per rinnovare le carte d'identità scadute o in scadenza. Gli udinesi che provano a prenotare il servizio per il rilascio del documento elettronico devono attendere almeno 5 mesi prima di trovare un posto disponibile sul calendario digitale dell'ufficio anagrafe. A oggi, a meno di qualche defezione e dei casi urgenti, i primi appuntamenti prenotabili sono solamente quelli di metà settembre. Con il lockdown dell'anno scorso, di fatto per 3 mesi, le normative nazionali hanno impedito l'emissione di carte d'identità se non per casi di estrema urgenza, e quindi abbiamo accumulato un ritardo non dovuto a mancanze del comune, tantomeno da parte degli operatori dell'anagrafe che hanno sempre lavorato anche durante il lockdown, dovuto anche dal fatto che la validità delle carte d'identità è stata nel corso dei mesi sempre prorogata. Ora pare che non ci sarà più una proroga della validità e quindi dovremmo rinnovare tutte le carte scadute anche nel 2020. L'amministrazione è decisa a smaltire tutte le vecchie richieste entro il prossimo dicembre. L'obiettivo è di rimettersi in pari con il lavoro per l'inizio del 2022. Proprio per questo il comune ha adottato alcune soluzioni, tra queste l'assunzione di 3 nuovi dipendenti e il prolungamento dell'orario dedicato alle richieste telefoniche dei cittadini. A breve inoltre sarà anche ripristinato il servizio postale che con una lettera avvisa i cittadini della scadenza dei documenti a 6 mesi dal termine. Nel caso in cui un cittadino abbia la carta d'identità a scadenza, trova tutti i recapiti sul sito internet del comune, quindi c'è la possibilità di prenotare il proprio appuntamento. Nel caso in cui vi sia un'urgenza, ci sono i recapiti appunto per spiegare i motivi della propria urgenza, e i motivi vengono valutati dagli uffici. Tengo a sottolineare che sin da marzo dell'anno scorso, sin dall'inizio della situazione di emergenza, tutte le situazioni di urgenza sono state evase. A San Vito del Tagliamento l'azienda sanitaria Friuli Centrale ha fatto il punto sull'avanzamento del nuovo ospedale. La fisioterapia aprirà a luglio, mentre l'inaugurazione del nuovo ingresso è attesa per settembre. Sono le novità emerse durante la conferenza stampa, nella quale il direttore dell'azienda sanitaria Friuli Occidentale, Joseph Polimeni, ha fatto il punto sull'avanzamento del nuovo ospedale di San Vito al Tagliamento. Sono lavori importanti che riguardano sicuramente l'adeguamento antincendio e soprattutto l'adeguamento antisismico. Sono questi lavori molto importanti, già finanziati da tempo. Abbiamo tante linee di attività, quelle più prossime saranno quelle che riguardano il nuovo polo ambulatoriale di riabilitazione che noi contiamo di attivare già a luglio, e poi tutta la nuova hall, il nuovo ingresso col nuovo centro unico di prenotazione, il nuovo ufficio di relazioni col pubblico, la portineria, diciamo tutta la fase di accoglienza per i pazienti esterni, per i congiunti. Successivamente dovrà essere realizzata la piastra che ospiterà gran parte degli ambulatori per esterni, mentre sono ancora da finanziare la sistemazione del materno infantile, del pronto soccorso e dell'obitorio. Presente anche il vicegovernatore della regione Riccardo Riccardi, che ha rimarcato la centralità della struttura sanvitese, per la quale non esistono ipotesi di riduzione o dispersione. Siamo in chiusura, il telegiornale torna alle 16:30, subito dopo la pubblicità. Appuntamento con A voi la linea. Buona giornata.